Canto nono, nel quale parla Madonna Cunizza di Romano, antedicendo alcuna cosa della Marca di Trevigi, e parla Folco di Marsiglia, che fu vescovo d'essa. Da poi che Carlo tuo, bella Clemenza, m'ebbe chiarito, mi narrò gli inganni che ricever dovea la sua semenza, ma disse: taci e lascia muover gli anni, sì che non posso dir se non che pianto giusto verrà di retro ai vostri danni. E già la vita di quel lume santo, rivolta s'era al sol che la riempie, come quel ben che a ogni cosa è tanto. Ai, anime ingannate, fatture empie, che da sì fatto ben torcete i cuori, drizzando in vanità le vostre tempie. Ed ecco un altro di quegli splendori ver me si fece, e il suo voler piacermi significava nel chiarir di fori gli occhi di Beatrice, che eran fermi sovra me come pria, di caro assenso al mio disio certificato fermi. Deh, metti al mio voler tosto compenso, beato spirito, dissi, e fammi prova chi possa interfletter quel ch'io penso. Onde la luce che m'era ancor nova del suo profondo, ond'ella pria cantava, seguette come a cui di ben far giova. In quella parte della terra prava, italica, che siede tra Rialto e le fontane di Brenta e di Piava, si leva un colle e non surge molt'alto, là onde scese già una facella che fece alla contrada un grande assalto. D'una radice nacqui ed io ed ella. Cunizza fui chiamata e qui refulgo perché mi vinse il lume desta stella. Ma lietamente a me medesma indulgo la cagion di mia sorte, e non mi noia, che parria forse forte al vostro vulgo, di questa luculenta e cara gioia del nostro cielo che più me propinqua, grande fama rimase, e pria che muoia questo centesimo anno ancor s'incinqua. Vedi se farsi dee l'uomo eccellente, sì ch'altra vita la prima relinqua. E ciò non pensa la turba presente, che tagliamento e adice richiude, né per esser battuta ancor si pente, ma tosto fia che Padova al palude cangera l'acqua che Vincenza bagna, per essere al dover le genti crude, e dove sì le cagnan s'accompagna, tal signoreggia e va con la testa alta, che già per lui carpir si fa la ragna. Piangerà feltro ancora la difalta dell'empio suo pastor, che sarà sconcia, sì che per simil non s'entrò in malta. Troppo sarebbe larga la bigoncia che ricevesse il sangue ferrarese, e stanco che il pesasse a oncia a oncia, che donerà questo prete cortese per mostrarsi di parte e cotai doni conformi fieno al viver del paese. Su sono specchi, voi dicete troni, onde refulge a noi Dio giudicante, sì che questi parlar ne paion buoni. Qui si tacette e fecemi sembiante che fosse ad altro volta per la rota in che si mise com'era davante. L'altra Letizia, che m'era già nota per cara cosa, mi si fece in vista, qual fin balasso in che lo sol percuota. Per letiziar lassù fulgor s'acquista, sì come riso qui, ma giù s'abbuia l'ombra di fuor, come la mente è trista.
Dio vede tutto e tuo veder s'inluia, disse io. Beato spirito, sì che nulla voglia di sé a te potesser fuia. Dunque la voce tua che il ciel trastulla sempre col canto di quei fuochi pii che di seiali face nella coculla, perché non satisface a miei disii? Già non attenderei io tua dimanda, s'io m'intuassi come tu timmii. La maggior valle in che l'acqua si spanda, incominciaro allor le sue parole, fuor di quel mar che la terra inghirlanda, tra discordanti litri contra il sole tanto sen va, che fa meridiano là dove l'orizzonte pria far suole. Di quella valle fui io litorano, tra Ebro e Macra, che per cammin corto parte lo genovese dal toscano. Ad un occaso quasi ad un orto bugia siede e la terra ond'io fui che fede il sangue suo già caldo il porto. Folco, mi disse quella gente a cui fu noto il nome mio, e questo cielo di me s'imprenta come io fe di lui, che più non arse la figlia di Belo noiando e a Sicheo e a Creusa di me, infin che si convenne al pelo, né quella rodopea che delusa fu da Demofonte, né Alcide quando Iole nel core ebbe rinchiusa. Non però qui si pente, ma si ride, non della colpa che a mente non torna, ma del valor ch'ordinò e provide. Qui si rimira nell'arte ch'addorna cotanto affetto e discernersi il bene, perché il mondo di su quel di giù torna. Ma perché tutte le tue voglie piene t'emporti che son nate in questa spera, procedere ancor oltre mi convene. Tu vuoi saper chi è in questa lumera che qui appresso me così scintilla come raggio di sole in acqua mera? Or sappi che là entro si tranquilla Rab, e a nostr'ordine congiunta di lei nel sommo grado si sigilla. Da questo cielo in cui l'ombra s'appunta che il vostro mondo face, pria ch'altr'alma del trionfo di Cristo fu assunta, ben si convenne lei lasciar per palma in alcun cielo dell'alta vittoria che s'acquistò con l'una e l'altra palma, perché la favorò la prima gloria di Josué in sulla terra santa, che poco tocca al Papa la memoria. La tua città, che di colui è pianta, che pria volse le spalle al suo fattore e di cui la invidia tanto pianta, produce espande il maledetto fiore ch'ha disviate le pecore e gli agni, però che fatto ha lupo del pastore. Per questo l'Evangelio e i dottor Magni son derelitti e solo ai decretali si studia, sì che pare a lor vivagni. A questo intende il Papa e cardinali, non vanno i loro pensieri a Nazarete, là dove Gabriello aperse l'ali. Ma Vaticano e l'altre parti elette di Roma, che son state cimitero alla milizia che Pietro seguette, tosto libere fien della Voltero,